Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno del Sagittario o ascendente Sagittario o Luna o Venere in Sagittario. Andiamo a vedere cosa stai per manifestare nell'amore, sia che tu abbia una persona sia che non ci sia nessuno. Andiamo a vedere quali energie amorose stai attirando a te, ma soprattutto per andare a non so se si può dire così, vabbè, lo dico in un altro modo, per andare a rendere autentico questo amore. Andiamo a vedere qual è l'ombra in te nascosta veramente al fine di realizzare l'amore che ti appartiene per diritto divino, quindi l'ombra nelle tue relazioni. Qual è la differenza tra il tuo cuore e la tua mente? Cioè, cosa vuole veramente il tuo cuore rispetto a quello che dici di volere? E poi andiamo a vedere quindi cosa stai manifestando, ok? Allora, andiamo a vedere Sagittario. Metteremo qua 5 carte. Allora, come prima carta, qual è l'ombra che stai portando nelle tue relazioni? Quale parte di te che forse non vuoi vedere, ma che condiziona i tuoi rapporti, paure, bisogni, aspettative, tutto ciò che fa da specchio, no? Qual è l'ombra che stai portando nelle tue relazioni, Sagittario? Cosa desideri davvero? Sotto sotto, cosa desideri davvero? Cosa vuoi veramente? Anche se magari non lo ammetti, no? Qual è la lezione d'amore che la tua anima ha scelto in questo momento? Cioè quello che stai vivendo con la connessione che è in questo momento, se c'è qualcuno, altrimenti se non c'è nessuno, qual è la lezione d'amore che la tua anima ha scelto in questo momento? Perché l'amore c'è sempre, al di là se c'è una persona o meno, no? E quindi andiamo a vedere cosa stai proiettando anche. Cosa puoi fare concretamente adesso per creare un amore autentico? E poi come cambiano le tue relazioni quando integri questa verità? Come cambiano le tue relazioni quando integri questa verità? E questa ce la mettiamo di qua. Allora, facciamo un bel respiro profondo, ragazze e miei ragazzi. E partiamo. Cosa stai manifestando? Cosa stai per manifestare? Allora, amore Sagittario. Prima carta, qual è l'ombra che stai portando nelle tue relazioni? La paura di perdere ciò che possiedi. 4 i denari. Allora, la tua ombra nelle relazioni è il timore di perdere ciò che possiedi. È un bisogno a volte eccessivo di trattenere o controllare, mettere dei confini. Cioè, il 4 di denari qua rivela la tua paura di vulnerabilità, fondamentalmente. Qua, vedi, stringi forte i tuoi denari, cioè stringi forte il tuo cuore, i tuoi beni, le tue certezze, quasi avessi paura un po', avessi paura del senso che aprirti troppo, possa farti perdere potere o stabilità. Questa è l'ombra che stai portando. Per esempio, se sei in coppia, questo può tradursi in piccole gelosie magari, oppure nella necessità di sapere sempre dove va l'altra persona per non sentirti scoperta o scoperto. Invece, se non c'è ancora nessuno, potresti proteggerti tanto da non lasciare entrare davvero chi bussa. Questo mi stanno dicendo, no? È importante mettere in luce l'ombra, perché in questo modo, quando l'ombra si mette in luce, tu hai già preso consapevolezza, cioè si è attivata il potere della consapevolezza, che è tutto, no? Sì. Vediamo qual è, cosa desideri veramente. Cioè, sotto sotto, no? Anche se magari non lo ammetti, che cosa vuoi veramente? Vediamo. E beh, qua c'è un re di denari però. Cioè, nel fondo fondo, tu c'hai un desiderio intenso di sicurezza emotiva e materiale. Cioè, vuoi qualcuno di solido, concreto, che costruisca con te. Qua è come se sogni un re di denari, o una regina, si ribalta il concetto, sogni un re di denari che possa essere rifugio e forza, che dia continuità
ai tuoi voli, mi viene da dire. Rifugio e forza. Cioè, è molto poetica e bella questa cosa, perché sotto la tua... mi viene in mente che sei nella tenda del deserto, tu, no? Sotto la tua tenda del deserto vorresti avere un caminetto sempre acceso e un volto affidabile accanto, capito? Cioè, mi viene in mente questa immagine. Una persona affidabile che accompagni i tuoi voli, sia immaginari che fisici, ok? Perché il cuore e la mente spesso, no, spesso non vanno mai d'accordo, se la mente sta là apposta per dargli sopra al cuore, no. Eh sì, è molto tenera questa cosa. Allora adesso, sia che tu abbia una connessione, sia che non ci sia nessuno, no? Qual è la lezione dell'anima adesso? Qual è la lezione d'amore che la tua anima ha scelto in questo momento per te? L'asso di spade ti chiama a dire la verità nuda e cruda. L'asso di spade qua ti invita a comunicare chiaramente i tuoi bisogni e le tue paure senza filtri. Sia che tu sia in relazione, che non ci sia nessuno, tu stia conoscendo qualcuno, l'asso di spade ti invita a tagliare via le illusioni, a comunicare chiaramente i tuoi bisogni, le tue paure, senza filtri proprio. Sai che ti dico che forse il passato ti ha insegnato a tenerti un po' sulle tue, a non dire tutto per paura di mostrarti, anche di mostrarti troppo bisognoso. Te l'ha insegnato il passato. Ma questa carta qua è un inno alla trasparenza. Perché solo dichiarando chi sei veramente, cosa vuoi veramente, senza filtri, senza paura, senza trattenerti, puoi creare relazioni limpide. Questo ti sta insegnando la vita in questo momento. Ok, questo. Fai chiaramente i tuoi bisogni e le tue paure senza filtri, questo ti stanno chiedendo. Vediamo adesso cosa puoi fare concretamente adesso per creare un amore autentico. Il cavaliere dei denari, guarda quanti denari. Allora, il messaggio qua è proprio pragmatico. Questo cavaliere ti dice di procedere un passo alla volta, con pazienza, seminando piccoli gesti d'amore quotidiani. Qua non servono promesse epiche, no? Scenografiche, no. Non servono grandi promesse qui. Per esempio, se sei in coppia, ti dicono di coltivare il rapporto con atti concreti. Con atti concreti. Se sei sola o solo, invece, ti dice questa carta, crea già ora la vita che vorresti condividere. Prepara il terreno, cura le tue radici, diventa tu stessa o tu stesso la stabilità che sogni. Ed è importantissimo per voi ragazzi e miei ragazzi che siete single questa carta in questa posizione. Diventa tu stessa o tu stesso la stabilità che sogni. Va bene? È molto concreto, non ci sono cose epiche qua da fare, è molto concreto, radicale, stabile. Sì. Ok, adesso andiamo a vedere come cambiano le tue relazioni quando integri questa verità. Vediamo. E il 9 di bastoni. Allora, più resilienti diventano le tue relazioni. Questa carta mi dice che i tuoi legami diventeranno più forti, resilienti. Qua il 9 di bastoni mi dice che potresti incontrare ancora qualche prova, ma stavolta non ti abbatterai. Avrai imparato a proteggere il tuo spazio senza chiudere il cuore. Questa carta mi dice che le tue relazioni diventeranno come un accampamento ben difeso, mi viene da pensare, un accampamento ben difeso, aperto agli ospiti sinceri, ma saldo contro chi non porta verità. Va bene? Perché tu nel cuore fondamentalmente vuoi una persona che accompagni i tuoi voli, sia immaginari che reali. Però devi dire la verità, cioè devi dire quello di cui hai bisogno, non ti devi preoccupare di
della paura di che qualcuno scappi. No, no, devi dire proprio la verità, anche se la vita ti ha imparato a non dire tutto, ti ha insegnato a non dire tutto. Va bene? Questa stesa mi sta dicendo: io ti vedo come figlia o figlio del vento, Sagittario. Allora, qua mi dice che l'ombra che ti accompagna qua è proprio il timore di perdere ciò che ami, no? Di veder scivolare via sicurezze, risorse, affetti. Per questo a volte stringi troppo forte e rischi anche di soffocare proprio ciò che desideri. Nel profondo sogni un re di denari, una presenza salda, una casa che non crolla, un amore che non si spaventa delle tue partenze, sia mentali che fisiche, ma ti aspetta con il fuoco acceso. La vita ora ti sfida con la lama dell'asso di spade. Ti dice: parla, chiarisci, rivela chi sei davvero, anche con le tue paure. Non mascherarti più. Procedi poi come il cavaliere di denari, lento ma costante, lento ma costante. Coltiva gesti semplici, pazienti, che costruiscono un ponte tra te e l'altro. E quando il vento del destino tornerà a soffiare, tu sarai pronto, saldo, salda, come un albero nel deserto, capace di accogliere tempeste senza spezzarti, perché l'amore vero, alla fine, sarà la tua tenda più sicura. Bellissimo. Brave, bellissimo, bellissimo, bellissimo. Quindi qua, se stai avendo una relazione o sei in connessione, parla a poco, gesti concreti, a poco, a poco, a poco. Se sei da solo, stai attirando a te questo, ma devi sentire tu, devi costruirti tu dentro, mi dicono, cioè devi passo passo, lenta e costante, coltiva gesti semplici, pazienti, che costruiscono un ponte tra te e l'altro, anche se l'altro non lo vedi adesso, perché eccolo, sta attirando a te quello che vuoi. Va bene? Metti i confini sì, ma non chiudere il cuore. Ok. Vediamo con i miei potenti oracoli lui lei cosa l'amore ti dirà o questa persona. Visto che abbiamo anche l'asso di spade, vediamo. Questa persona vuole tutto, ma anche tu vuoi tutto. Io non mi abbasso a mercanteggiare. L'amore non è un baratto, come diceva Renato Zero. Io non mi abbasso a mercanteggiare. Qua nel tuo cuore vuoi tutto, stabilità piena, la persona che ti aspetta, col focolare acceso mentre tu viaggi, giri, fai anche con la mente o anche con il corpo. Tu non ti abbassi a mercanteggiare e vuoi pretendi un amore così, e questa persona che è verso di te è così, va bene? O quello che stai creando è così, che stiamo vedendo cosa stai manifestando, no? Sia che tu possa cambiare la persona che hai davanti con i suoi atteggiamenti, possa cambiare, perché sei tu che cambi l'approccio dicendo la verità, o la persona che stai attirando a te. Cos'altro? Perdonami, ti prego perdonami. E qua c'è qualcuno che ti chiede fondamentalmente grande perdono. E l'amore che ti chiede anche perdono sei tu anche, no? Che perdoni te stessa per non essere stata aperta totalmente, guardando la tua unicità anche con le tue paure. E anche una persona che ti dice perdonami, ti prego perdonami. Ok, cos'altro? Tu sei mia, c'è una persona qua che ti vuole abbracciare tutta o tutto, tu sei mia, è una persona qua che mi parla di una persona molto radicata nella pratica, nella materia, e quello che stai attirando a te o che si sta formando, creando per te. Tu sei mia, ti dice questa persona, combatte con resilienza su questo, ma prima di tutto sei tu che a specchio devi combattere con resilienza nell'affermare te stessa, te stesso, con le tue paure, dire la verità, ok? Questo ti renderà più forte, anche nella relazione.
Vediamo cosa mi dicono questi altri oracoli. Cosa stai attirando a te, quindi cosa stai manifestando ancora. Molta passione, tu sei mia, vedi? Molta passione, passione. Conoscersi, se svelate l'una all'altra il vostro sé più nascosto, rafforzate il vostro legame. Molto presto ci sarà una passione molto forte, una verità rivelata, cioè qua abbiamo l'asso di spade, questa persona si svelerà a te come tu ti svelerai a questa persona e ci sarà una forte passione, molto presto. Decidi lucidamente cosa vuoi così che avvenga ora, e per le ragazze che i ragazzi non hanno nessuno, decidi lucidamente quest'asso di spade di essere perfetta nella tua imperfezione. Va bene? Dire la verità, ma soprattutto rispetto all'asso di spade che ci insegna proprio la verità autentica, no? Dire la verità nuda e cruda, l'asso di spade ti invita a tagliare via le illusioni, a comunicare chiaramente i tuoi bisogni e le tue paure senza filtri. Decidi lucidamente cosa vuoi, io prendo ferma risoluzione di comunicare le mie verità in modo nudo e crudo, senza filtri, per il mio massimo bene e il massimo bene di tutti. È un'inno alla trasparenza questa carta. Solo dichiarando chi sei e cosa vuoi puoi creare relazioni limpide. Io prendo ferma risoluzione di creare relazioni limpide a partire dalla mia verità nuda e cruda. Ok. Bellissimo. Vediamo cos'altro ci dicono questi oracoli. Pace. Casa, dolce casa, guarda, cuore di denari. È tempo di fare un sonnellino. Allora, qua mi stanno parlando chiaramente che l'armonia che stai portando dentro di te con questa consapevolezza porterà a una stabilità duratura con qualcuno. Anche se non lo vedi subito o non l'hai visto subito, qua sono due carte un po' in antitesi, molto presto è tempo di fare un sonnellino quello che dorme, no? Quindi io ti dico due cose di queste carte ultime. Che nei sogni avrai delle rivelazioni, soprattutto quando adesso hai preso, che ti ho detto, questa consapevolezza. E a seconda del grado di disponibilità che hai a darti a questa tua verità nuda e cruda, molto presto. Quindi tu andrai a creare una sensazione di stabilità e di pace con questa persona, con l'amore che stai attirando a te. Un amore che ti dirà finalmente sono a casa, che ti farà sentire a casa. Molti di voi non la stanno vedendo ancora questa cosa, perché c'è la carta è tempo di fare un sonnellino. Però sì, eccola. Pronti? Dormici su, ti dice questa carta. Dormici su e qua sei pronta a manifestarlo molto presto. Ok? Ragazze mie, ragazzi, mi auguro di avervi chiarito un po' di cose rispetto alla verità del vostro capolavoro di vita. Io concludo qui, ti abbraccio profondamente, noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua.